Ciao a tutti amici della bilancia, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami bilancia e le tendenze energetiche per i cambi dei prossimi 7 giorni. Ok, abbiamo la carta dell'imperatrice. Amici della bilancia, è una carta di crescita, è una carta che ci parla di una certa materialità, è collegata all'abbondanza anche finanziaria, alla creatività e all'espansione. Andiamo a vedere di che cosa si tratta con i tarocchi. Vi ricordo che le letture sono per un gruppo, è facile che non risuoni tutto. Se non risuonasse nulla o se voleste completare il messaggio potete ascoltare l'ascendente o il segno lunare. Per capire poi come unire questi oroscopi ho pubblicato una guida, trovate il link sotto nella descrizione del video. Sempre in descrizione trovate anche il mio indirizzo email per le consulenze personalizzate, il link alla pagina web dove trovate tutto quello che propongo e nella sezione dei contatti c'è anche il numero di telefono e sempre in descrizione trovate anche i link ai videocorsi gratuiti presenti sul canale. Uno è un corso base di metafisica sui chakra e l'altro è un corso base di tarocchi intuitivi. Bene. Ok, partiamo con un cavaliere di bastoni, un 8 di pentacoli, un fante di spade, abbiamo un cavaliere di coppe, abbiamo un 3 di coppe e la carta della giustizia, ragazzi. Bene. Allora, adesso andiamo a vedere carta per carta. Partiamo da questo cavaliere di bastoni. Torre. E 9 di coppe, effettivamente. E credo che qualcuno, diciamo, ehm, possa in questi 7 giorni avere con la carta della torre qualche sorpresa, mettiamola così, e ho la sensazione che quello che era la tranquillità di prima potrebbe venire un attimino intaccata. Tenete presente che il 9 di coppe è una carta di appagamento e qui è come se o qualcuno si rendesse conto che tutto quello che ha creato fino ad adesso non è così appagante come si pensava, come pensaste, come vabbè, il verbo lasciamolo stare. Andiamo a vedere l'otto di pentacoli. Abbiamo la regina di coppe. È come se una certa quantità di spensieratezza venisse lasciata indietro a favore di quest'otto di pentacoli. L'otto di pentacoli è la carta principalmente del lavoro piuttosto che della costanza, del ritmo, della quotidianità. Quindi è come se trovaste un nuovo ritmo in questi 7 giorni. Sì, devo dire che è come se arrivasse una componente di competitività. Andiamo a vedere il fante di spade. 6 di coppe. E mondo. Guardate, io ho la sensazione che è come se ci fosse un periodo X che in un certo senso cambia a livello di ritmo. Io sento che le cose come se si accelerassero in un certo senso.
per arrivare poi a questo mondo, a questo compimento, a questo sogno che si realizza, mi verrebbe da dire anche con il 6 di coppe, soprattutto se è tanto tempo che state lavorando su questo progetto, su questo sogno. È come se vi metteste di buona lena per ottenere questi risultati. Qui è come se vi rendeste conto che quello che prima pensavate essere appagante ora non lo è più e bisogna un attimino darsi da fare, o meglio, vi darete da fare per ottenere nuovi risultati. Voglio una carta per quel 6 di coppe. Cavaliere di Pentacoli, sì, qui è come se ci fosse un qualche obiettivo che volete raggiungere da diverso tempo ed è come se adesso fosse arrivato il momento di metterlo a terra, di concretizzarlo. Andiamo a vedere il Cavaliere di Coppe. Abbiamo la Luna, un'altra carta che ci parla di sogni, e il 2 di Pentacoli. Guardate ragazzi, tra il 6 di coppe e la luna e il cavaliere di coppe, devo dire che per qualcuno potrebbe arrivare un aiuto dal passato, da qualche amico, conoscente, parente, ehm, che appunto conoscete da tanto tempo e qui potrebbe come arrivare un aiuto da parte di qualcuno, un aiuto esterno, mettiamola così. Se siete voi che vi state, tra virgolette, infilando in una nuova situazione, questo cavaliere di coppe potreste essere voi che offrite il vostro aiuto. Andiamo a vedere anche il 3 di coppe. Mm. 3 di spade, 6 di spade e nuovamente 3 di coppe. Guardate ragazzi, io credo che l'aiuto che vi arrivi sia di una persona che già conoscete, come vi dicevo, da diverso tempo e potrebbe essere una persona con la quale avete già avuto certe esperienze, certe vicissitudini. Considerato il 3 di spade, potrebbe essere una persona che vi ha in qualche modo ferito nel passato e qui è come un togliersi dalla testa quello che è successo, mettiamola così. Potrebbe anche essere riferito alla torre, come se ci fosse qualcuno con il o la quale avevate un determinato progetto. Questo progetto, secondo me, o questa persona potrebbe avervi deluso. Da qui c'è come il ok, posso farcela da sola, e poi c'è come una sorta di ritorno per qualcuno, o potrebbe anche essere, potrebbero essere due energie distinte, diverse. Quindi qui ci potrebbe essere questa delusione che abbiamo visto con la torre e qui ci potrebbe essere come una persona a voi vicina che vi viene in soccorso. La cosa che mi fa rimanere dubbiosa è questo fante di spade al contrario, perché ho come l'idea, e anche se di spade, perché ho come l'idea che voi tenderete a controllare i movimenti di questa persona. Vuoi perché non vi fidate, vuoi perché avete le vostre credenze limitanti, vuoi perché ci sono determinate paure che fanno capolino, è come se vi sentissi parecchio guardinghi in questo periodo. Andiamo a vedere la giustizia. Un altro cavaliere di coppe. Potrebbe anche essere una proposta di collaborazione. Adesso siete tanti, ognuno ha realtà diverse, cercate di adattare voi la lettura. Wow! Abbiamo cavaliere di coppe, imperatore e 2 di bastoni. Sì, io ho la sensazione che, perché qui avete anche l'imperatrice, effettivamente questo progetto, questo lavoro, questo momento o situazione, mettiamola così,
potrebbe effettivamente avanzare in questi 7 giorni. C'è come una concretizzazione di quello che voi stavate pensando, sul quale stavate lavorando. E sì, ragazzi, qui arriva qualche tipo di aiuto, però la sensazione che ho vedendo la giustizia al contrario e l'imperatore è di, diciamo, accettare questo aiuto o perlomeno stare a sentire quello che hanno da offrirvi, però alla fine con queste due carte, soprattutto perché la giustizia è girata a testa in giù, è come se non scendeste a patti con nessuno. Cioè il progetto è vostro, avete lavorato con costanza, con dedizione, o perlomeno è quello che state provando a fare. E sì, potrebbero esserci delle persone che vi offrono aiuto, ma soprattutto se le conoscete, se sapete che tipo di serietà hanno queste persone, è come se diceste, sì, va bene, mi fa piacere che mi aiuti, però sono sempre io quello che deve monitorare, supervisare, come si dirà? Supervisionare, credo. Ehm, e quindi la decisione finale spetta a me. Vi dico, secondo me da un momento un po' critico che vediamo qui con la torre si termina con questo imperatore, quindi è come portare effettivamente, come si dice, concretizzare effettivamente il lavoro che state preparando o che avete preparato. Potrebbero esserci, come vi dicevo, delle persone vicino a voi che vogliono aiutarvi, magari loro lo fanno anche in buona fede, però siccome ci sono secondo me dei pregressi, siccome voi avete paura, siccome ci sono anche queste credenze limitanti, credo che sarete voi a voler controllare ogni dettaglio di questo passaggio, di questo movimento, di questo progetto potrebbe essere, ok? Andiamo a vedere Osho che cosa vi dice, vediamo che cos'altro viene fuori. Allora, il completamento, che è di nuovo la carta del mondo, ragazzi. Quindi sento che arriverete a compiere, a raggiungere qualche tipo di risultato nei prossimi 7 giorni. Poi abbiamo partecipazione, che è un 4 di bastoni. E di solito in questo mazzo il 4 di bastoni fa riferimento alla partecipazione di un gruppo, cioè ognuno apporta il proprio pezzettino a questo progetto. Però vi dico, sarete sempre voi a supervisionare il tutto. Vi faccio un esempio. Dovete ristrutturare casa? Bene. Non lo sapete fare perché magari non siete muratori, però avrete come il compito di stare attenti a che chi di dovere faccia esattamente quello che voi avete ordinato, quello che voi avete chiesto. E poi abbiamo la guida, che è un 3 di pentacoli. E secondo me, siccome avete imperatore e imperatrice, secondo me sarete voi a trasformarvi in delle guide, sarete voi, diciamo, a dettare legge. È come se ci fosse una collaborazione qui da monitorare, da tenere sotto controllo. Andiamo a vedere le fatine o la fatina, vediamo una fatina. Realtà, e io la sento tantissimo collegata alla carta della luna, perché la fatina si sta specchiando nell'acqua, ok, anche qui c'è l'acqua, però quando c'è questo riflesso sull'acqua, il riflesso è distorto, anche in uno specchio è così, cioè quando ci guardiamo noi allo specchio ci vediamo in un modo, quando è un'altra persona che vede la nostra immagine riflessa nello specchio, si vede distorta, ok? E qui è un po' come se vi, diciamo così, facessero presente che non sempre quello che si vede rispecchia la realtà o non sempre quello che si pensa, considerata la luna, corrisponde alla realtà, perché la luna è una carta di proiezioni effettivamente. Bene, ultimo oracolo.
Ok, carta numero 3, avete tanti 3, l'imperatrice è un 3, la guida è un 3, qui abbiamo un 3, qui abbiamo 1, 2, 3, 3, ci sono tanti 3. Allora, questa carta parla di sensibilità e di forza, cioè è come se doveste mediare quello che è l'essere morbidi, dolci, leggeri come una piuma con l'essere solidi, pesanti nel senso di consistenti, che è un po' quello che sento io qua con l'imperatore. Ed è come se vi dicessero di calibrare le forze, di mediare in un certo senso quello che è la sensibilità, la dolcezza di questa regina di coppe con quello che è la forza, la regola, la determinazione, se vogliamo, dell'imperatore. Devo dire che secondo me raggiungerete un risultato perché avete anche 2 volte il mondo, qui c'è la carta del completamento. Quindi secondo me, anzi guardiamole così, guardate, c'è proprio il raggiungimento di un risultato grazie a un gruppo e qui il gruppo lo vedevo. Quello che sì vi devo dire con questa giustizia al contrario è che o non firmerete accordi scritti oppure potreste vederlo come un consiglio di non firmare niente di scritto a meno che non vi siate fatti consigliare da un consulente prima. Bene, amici della bilancia, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata d'aiuto, insomma, che vi abbia dato qualche spunto di riflessione. Fatemelo comunque sapere nei commenti. Per sostenere il canale potete mettere like, iscrivervi o condividere il video. Per iniziare un percorso di crescita con me sulle credenze limitanti mi potete contattare via mail. Io poi vi mando la lettera di presentazione dove vi spiego come funziona il lavoro. Ma la stessa cosa la potete anche fare per conto vostro seguendo i video dedicati agli abbonati. In quella sezione tratto le credenze limitanti divise per settore, quindi amore, famiglia, lavoro, soldi, e in più ci sono anche altri temi di metafisica, di metamedicina, che servono comunque per lavorare su se stessi e alzare le vibrazioni. Comunque, i titoli dei video si vedono, sono pubblici, vi basta entrare nelle playlist con le copertine lilla, così perlomeno vi date, avete un'idea, insomma, dei temi che vado via via trattando. Se per caso non doveste vedere il tasto abbonati è perché avete un iPhone, quindi o accedete da un altro telefonino oppure direttamente dal computer. Detto questo, ragazzi, vi ringrazio di essere stati qui, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!